L'Arena o anfiteatro romano è senza alcun dubbio l'immagine per cui Verona è conosciuta nel mondo, il monumento intorno al quale ruota tutta la città. Costruita 2000 anni fa, alla metà del I secolo d.C., l'Arena poteva accogliere in origine ben 30.000 spettatori, collocandosi al quarto posto tra i grandi anfiteatri d'Italia, dopo il Colosseo, l'anfiteatro di Capua e quello di Milano. L'esterno dell'Arena visibile oggi è in realtà la parte interna dell'edificio originario. Manca infatti l'anello più grande della struttura, che mostrava una meravigliosa facciata alta 30 metri e divisa in 3 ordini. Dell'anello esterno oggi è visibile solamente una piccola porzione chiamata ala. La parte mancante è stata nel corso dei secoli smantellata per utilizzarne le pietre nella costruzione di altri edifici e crollata in un terremoto nel 1117. Il secondo anello, oggi divenuto giocoforza il principale, è formato da un'armoniosa sequenza a 2 piani di 72 archi che danno accesso ai cosiddetti arcovoli, grotte artificiali utilizzate fino al 1820 come abitazioni o botteghe. Superata la biglietteria e salite le ripide scale, si possono raggiungere le porte di accesso alle gradinate, i cosiddetti vomitoria. Il meraviglioso cratere di marmo che si apre alla vista è composto da 43 gradoni concentrici e sull'asse maggiore da 2 ingressi principali destinati all'entrata dei gladiatori e all'uscita dei contendenti feriti o uccisi. Concepito inizialmente dai Romani per ospitare sanguinosi combattimenti tra gladiatori e cacce ad animali feroci, nel corso della sua storia bimillenaria l'Arena ha mantenuto il suo carattere ludico. Dal 1913, infatti, grazie alla sua acustica meravigliosa che permette ad attori e cantanti di farsi sentire senza microfoni, l'Arena ospita la famosissima Stagione Areniana, spettacoli straordinari di musica lirica con un pubblico proveniente da ogni parte del mondo e che ha nella Aida di Giuseppe Verdi il suo cavallo di battaglia. L'Arena, insieme con la città di Verona, si fonde in un unisono armonioso. La parola stessa richiama indiscutibilmente l'altra e coloro che avranno la fortuna di arrivare in questa bellissima città non potranno che sentire anche sulla loro pelle questa straordinaria sensazione.